10, forza c'è 5, 4, 3, 2, 1, vai Ceri 100, destra 6, 50, destra 4 più lunga, più lunga Non scalare la marcia, ok dai In sinistra 5 e meno per destra 4 lunga sudosso per tornante sinistro Ok, meglio di prima Ceri 50, sinistra 4 per destra 4 più Destra 6 sudosso, dai, subito sinistra 5 e meno 30 Tornante destro, 30, tonda Destra 5, in sinistra 3 lunga lunga In destra 4 e meno aggancia In sinistra 4 corta Bravo, sinistra 4, in destra 3 più In sinistra 4 meno, non scalare Per destra 3 meno aggancia, dai, bravo Ceri Ok, dritto sinistra 6, subito torrente sinistro Dai che sei più convinto In destra 5, chiude 4, dritto sinistra 4, dritto destra 6, per sinistra 5, convinto, dai, così, 50 Destra 5 sudosso, giù In destra 5 lunga, 30 destri Sinistra 6 lunga lunga sudosso, chiude 4 più, convinto qua Aggancia, per tornante destro, leva E' la tua questa Bravo, giù, giù, bravo Destra 5, per destra 6, convinto, per destra 6 Subito sinistra 4 meno, non scalare qua Ok, così va bene Dritto destra 6, giù, in sinistra destra 6 In sinistra 5 meno tieni Per destra 2 aggancia In sinistra 2 Per destra 6, continua 6 Tosso in sinistra 4 lunga, nella sinistra 4 mi raccomando Va bene In destra 3 aggancia Qui non scalare però Per sinistra 4, apre 5 Chiude 4 lunga, lunga Fidati qua, ricordati eh Giù, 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 giù Dritto destra 6, bravo 50, l'albero sotto sinistra 6 Subito tornante sinistro 80 80 Destra 6 lunga Su, dosso, chiude l'albero 4 meno Qui non scalare Giù adesso 80 Destra 5 meno Non scalare Dritto sinistra 6 Subito lo spiazzo destra 2 Corta 30 Sinistra 2 Per destra 3 lunga lunga Apre 5 Fidati qua come apre, giù il piede Subito sinistra 3 meno 3 meno Ok, per destra 5 Ok, per destra 5 Non scalare qua, giù Fidati Dritto destra 5 Non scalare, bravo Sinistra 6 Destra sinistra 6 Giù Al palo sinistra 4 Gancia dopo Subito tornante destro In destra 5 Chiude 4 Giù qua eh Dritto sinistra 6 Al palo sinistra 6 meno 30 Ai cartelli Dosso dritto salta Vedite Ok, 50 Alle gomme Destra 5 lunga Chiude 4 Per sinistra 5 In destra 2 Più Dai che sei più convinto Bravo Ceri 50 Sinistra 3 meno Ai pini Sinistra 5 più lunga È piena questa 50 Alle gomme Destra 3 più Corta giù Ok, destra 3 più corta Dritto sinistra 6 50 Giù il piede qua Alle rocce Sinistra 3 Tieni 3 Tieni Bravo Per destra 3 lunga Dritto sinistra 6 In Sinistra 3 lunga Qua giù eh E quel 3 Fremi prima Ok In Destra 4 Chiude 3 Dritto sinistra 5 50 Giù il piede qua All'albero Destra 5 corta Bravo Destra 5 corta Qua Giù Dritto sinistra 6 Per alla ringhiera Destra 4 4 qua Giù adesso Dritto sinistra 5 corta Dritto destra 6 Dritto sinistra 6 80 Giù il piede Cherry Bravo Array Le ritardo a poco Sinistra 3 Meno Una sola Cherry Una sola Sinistra 4 corta In Destra 5 Lascia non scalare Giù adesso Bravo Destra 5 lascia Per Destra 5 Giù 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 50 Alle rocce Destra 4 non scalare Cherry Entra dentro Giù il piede 100 Sinistra 6 A fine ringhiera Sinistra 4 Fine ringhiera Sinistra 4 Ok Una sola 50 Sinistra 6 80 Giù il piede A cartello sinistra 6 Per Array Ritardo a destra 4 Fidati Bravo Non scalare 50 Entra dentro Giù Alle alberi Sinistra 3 Più Qua se vuoi Si Ok Entra dentro Giù il piede Cherry 80 Destra 6 Porta 200 Fidati qua Fidati 200 Giù Fidati qua Al muro Destra 6 Dritto sinistra 6 Attenzione al muro Destra 4 Meno frena Occhio sconnesso Una Un Lascia perdere Ok Dritto sinistra 5 Dai In destra 6 Dritto sinistra 6 50 Giallo Sinistra 4 Corta Lascia Non frena Non scalare qua Giù 150 Vista All'albero Destra 3 Lunga 3 Lunga Una sola Ok In Sinistra 3 Meno sporca E sporca Cherry Giù adesso Giù Per Destra 4 Lunga Lascia Farla scorrere In In Inversione Destra Falla scorrere Così Leva ora Dai Va bene Giù Giù Destra 6 In Sinistra 6 Chiude 4 Tieni Fidati qua Entra dentro Giù il piede Per la pala Destra 4 Corta Non scalare Entra dentro Giù il piede 50 Alcantello sinistra 5 Meno Dritto destra 4 Più In Sinistra 4 Meno Lunga Bravo Entra dentro Dai Giù il piede 50 Ai birri Destra 4 Corta 30 Tornante sinistro Chiude Dai Ok Chiude qua Destra 5 In Sinistra 6 Per Sinistra 6 Subito Arraile Destra 3 Lunga Ok Per Dritto sinistra 4 Per Destra 4 Corta 50 Sinistra 6 Subito Tornante destro Ok 50 Tanto a meno Sinistra destra 6 Subito Sinistra 4 Lunga Chiude 50 Sinistri Giù Bravo Destra Sinistra 6 Per Al palo Destra 3 Corta 3 Corta 50 Entra dentro Giù il piede Falla a scorrere Al muro Destra 5 Subito Sinistra 3 Lascia 3 Lascia In Sinistra 3 Chiude Tieni Qua se vuoi scala Per Alpino Destra 3 Più corta 3 Più corta Ok Entra dentro Lascia la scorrere Perché c'è una destra 3 Di nuovo In Sinistra 2 Per Al palo Ritardo Destra 3 Più In Sinistra 3 Meno Lunga Chiude 3 Meno Lunga Chiude Per Affine Ray Le ritardo Destra 2 Meno Chiude 2 Meno Chiude 50 Al muro Sinistra 5 Chiude Array 2 Meno Array 2 Meno Per Destra 5 Lunga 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 Fidati qua Per Sinistra 4 Corta Non scalare Nella 4 Per Sinistra 4 Tieni Però Il cartello Destra 4 Corta 4 Corta Entra dentro Falla Un po' Scorrere Per Destra 3 Per Ritardo Sinistra 2 Corta 2 Corta Dritto Destra 6 Però Il palo Destra 5 Corta Fidati Jerry 400 Giù Ok Array L'attenzione Staccata Destra 3 Lunga Chiude 2 Lunga Apre 3 Lunga Chiude 2 Lunga Apre Falla Puoi scorrere Sinistra Destra 6 In Sinistra 5 Apre 6 Chiude 5 Dritto Destra 6 Dai 3 2 3 2 4 Grazie a tutti. Grazie a tutti.